l'energia e la dignità che viene a dare all'animo nostro è utile in questi tempi di rivoluzioni e ogni di più. Veniamo a conoscere come la lingua sia un vincolo nazionale, sia un sicuro contrassegno dei popoli. L'unico per l'Italia divisa e soggetta in strana guisa da tanti stranieri dominanti. Perché se da Dante in poi i diversi popoli italiani si riconoscono fratelli, lo si fa per questa benedetta armonia che è la lingua nostra. Il tema specifico che mi sono proposta, i caffè politici di Torino, non mi consente di tradurre per iscritto tutte le considerazioni che scaturiscono alla lettura di queste righe. Certo non si può non rimanere meravigliati nel constatare a quale maturità nazionale è raggiunta la più evoluta nobiltà piemontese e quale influsso vi abbia esercitato la fermissima volontà alfieriana. Questo giovane Cesare Balbo sarà il medesimo che si dirà felice e fiero di trovarsi alla battaglia di Palestro con tutti i suoi 5 figli e constaterà con orgoglio che ben 11 membri del suo casato vi partecipavano, ma ora il ragazzetto aveva 14 anni e come in quasi tutti i suoi amici si fondevano in lui elementi di tradizione familiare con elementi del nuovo clima democratico napoleonico. Libero da pregiudizi, aperto ad ogni iniziativa, di cui balza evidente l'ambivalenza dell'atteggiamento. Francese che esasperava certi orgogli militari per un proprio fine, mentre conculcava lo spirito di nazionalità del quale egli, Napoleone, solo voleva essere il regolatore. Il che sarà appunto a ragione di reazioni feconde che matureranno come principio ideale dopo la caduta del dominatore. Per tornare ai nostri caffettieri, dobbiamo dire che nel tempo dell'impero essi non si erano voluti troppo esporre a che i loro tavoli non si trasformassero in tribune, poiché già avevano sentito gli effetti delle rappresaglie più di una volta. Tavole infrante, sedie scaraventate, le robuste tazze senza manico frantumate, no, le risse della politica era meglio lasciare agli ostieri allenati già dai ditirambi bacchici. La bottega del caffè doveva divenire un civile luogo di vita sociale dove si poteva porre giù l'odio e lo sdegno, venti contrari alla vita serena, per imparare la degustazione epicurea della nettarea, bevanda, che in Oriente nel contratto nuziale lo sposo doveva impegnarsi di non lasciare mai mancare la sposa. Però anche la quieta atmosfera di questi locali era solo apparente, solo perché i politicanti che li frequentavano avevano necessità che nessuno si accorgesse che essi erano membri di società segrete che tramavano per un'Italia indipendente. Giusto per attuare i principi democratici, i caffè si vanno fortemente differenziando in ordini di primo, secondo, terzo, quarta categoria. I tavolini tendono a farsi pesantemente di marmo, fortemente ancorati al pavimento di legno su massicci treppiedi di ferro. Il trasformarli in arma di offesa o di difesa sarebbe divenuto più problematico. Rifiorisce il gioco che spesso meglio maschera il discorso, il gioco d'azzardo, il goffo, il faraone, il birichino, la bassetta, le carte. Era una calma imposta dal nuovo corso della politica interna, le parti si sono in certa misura invertite, i nostalgici di prima chiusi e ritirati, schivi, hanno riacquistato l'antica disinvoltura. I facinorosi dovevano tacere o esulare. I innovatori liberali dovevano invece perseguire sommessamente i loro ideali di rinnovamento interno, ma ora questi non coincidevano più con quelli dei francesi e quelli neoplatonici,
Era un divario che andava di anno in anno approfondendosi e i loro rapporti erano divenuti formali. Questo mosaico di sentimenti ufficiali, ufficiosi e privati si componeva talvolta al caffè sotto il comune denominatore dell'ipocrisia dell'opportunità, oppure gli affini si cercavano per concretare un'intesa. Nei locali ripuliti spuntano cartelli invito a non gettare sul pavimento l'acqua dei bicchieri o la balza delle bevande, a non innaffiare i clienti col gettare violentemente le monete del pagamento nel bacile della disinfezione, a non rendere pestilenziale l'aria con il fumo della nicoziana, essendo stato annesso a un estaminet, a non praticare il turpiloquio e infine a non fare della politica. Ci sarà Balzac a dire che l'uomo che entra nella toilette delle mogli è un imbecille e quello che entra in un caffè è avviato alla conoscenza della morale. Ma è semplicemente, io penso, che i caffè si avviavano verso la loro età d'oro, preparandosi ad essa in un clima di impero democratico, vivendo poi la loro più bella età in clima di monarchia aristocratica, attenuata e in seguito costituzionale.